3, 2, 1, via andiamo, sinistra 3, lunga vai, subito, destra 4, vai lunga, dai che sta eh, subito, sinistra piena, 50, destra piena, 30, sinistra piena, 30, destra 4, lunga vai, subito, sinistra piena, 50, sinistra, destra piena, subito, sinistra 4, vai su ponte, 30, sinistra piena, subito, destra 4, lunga lunga vai, chiude, molto sporca, taglia la fine eh, subito dentro, sinistra 4, lunga, bene dai, 50, destra piena tieni, subito, sinistra 3, lunga gira, 30, destra piena lunga, diventa, attenzione, subito 3, devi tagliare, diventa subito 3, 3, 30, dopo cartello, sinistra 3, subito ancora, sinistra 3, subito, destra 3, 50, alla casa, sinistra 5, meno, tieni lunga, subito, destra piena, al cartello, sinistra piena, 100 vista, accenno sinistro, subito, destra piena, 50, barriera, sinistra 4, 3 tempi, il secondo, chiude, 30, sinistra 4, tieni, subito, diventa, destra 2, 50 vista, dai bene eh, tornante destro largo, non tagliare, 30, sinistra 4, diventa subito 3, attenzione, subito, sinistra piena, subito, destra 4, vai, subito, sinistra 4, vai, e subito, destra 3, chiude, subito, sinistra 3, lunga, chiude, 30, destra, sinistra piena, subito, destra piena, 30, la barriera, destra 3, tieni, subito, accenno sinistro, 30, sinistra 3, corta, 50, accenno sinistro, barriera, destra 3, 30, sinistra 5, lunga, lunga, 30, destra 4, vai, non tagliare, 4, vai, non tagliare, subito, accenno sinistro, e destra 4, vai, pieni, non tagliare, subito, sinistra 3, chiude, ancora sinistra 3, apre, 50, destra piena, subito, sinistra 3, non tagliare, 30, destra 3, gira, e apre, 50, in fondo alla barriera, sinistra 2, 50, accenno sinistro, subito, destra 2, apre, 30, sinistra 4, vai, 50, destra 3, tieni, lunga, gira, tieni e non tagliare, 3, lunga, tieni, gira e non tagliare, subito, sinistra 5, subito, destra 5, lunga, tieni, subito, diventa, tornante sinistro, 30, sinistra piena, 30, tornante destro largo, dai bene, subito, sinistra 5, vai, subito, 50, sinistra piena, ancora 50, alla barriera, ritarda, destra 4, tieni, subito, sinistra 2, apre, 50, destra, sinistra piena, 30, destra piena, subito, sinistra piena, 50, alla casa, destra 4, 2, tempi, 50, alla casa, destra piena, 30, sinistra piena, 30, accenno destro, diventa subito, sinistra 3, 50, destra 4, vai, 30, sinistra piena, 100 a vista, 100 a vista, tornante sinistro, 30, barriera, destra piena, 50, ritardo al cartello, destra 4, vai, gira, lunga, subito, sinistra, destra, sinistra piena, 30, alla panca, destra 4, 30, sinistra piena, 30, alla casa, sinistra 4, larga, 20, destra 4, chiude molto, gira, attenzione, 4, chiude molto, gira, attenzione, 50 a vista, al cartello, sinistra 3, vai, inizia la discesa, 50, destra 4, tieni, subito a sinistra, 5, lunga, vai, subito a destra 5, tieni, 20, sinistra 2, subito, destra piena, diventa subito, molta attenzione, 3, chiude, 30, destra piena, 100, alla barriera, sinistra 3, lunga, 50, accenno sinistro, subito, destra 4, vai, lunga, lunga, subito, sinistra 4, lunga, subito, destra piena, 30, barriera, diventa, tornante destro, largo, tornante, oh, via, via, sinistra piena, chiude, diventa 4, destra piena, 50, sinistra piena, non tagliare su piazza, 50, discesa, destra piena, sconnesso, attenzione, 50, sinistra 3, chiude, il cartello, 3, chiude il cartello, 30, sinistra piena, diventa 3, apre, destra 3, apre, 30, sinistra 4, vai, 50, destra 3, lunga, 30, sinistra 5, meno, non tagliare, 50, al palo, destra 5, tieni, subito, sinistra piena, 100, alla casa, alla casa, destra 5, 30, accenno sinistro, subito, attenzione, destra 4, tieni, subito, sinistra 5, lunga, 30, la barriera, sinistra 3, apre, subito, destra 3, tieni, subito, sinistra 3, apre, non esagerare, 30, destra 4, apre, vai, 50, sinistra 5, al cancello, 50, sinistra 4, sporco, chiude, impitaglio, occhio, accenno destro, vai, 50, sinistra piena, 30, alla casa, attenzione, destra 4, subito, sinistra piena, 30, non tagliare, antitaglio, sinistra 4, attenzione, tieni, subito, destra piena, 50, sinistra 5, lunga, in stringe, strettoia, 50, alla piazza, sinistra 5, tieni, subito, destra piena, vai, 50, ai bidoni, destra piena, 50, dietro, dosso, alla chiesa, destra 3, attenzione, tieni, subito, sinistra 3, vai, subito, destra piena, lunga, 50, sinistra 4, non tagliare, 30, a destra 5, vai, 100, al cancello, sinistro, 100, al cartello, sinistra 3, attenzione, dietro, dosso, subito, sporco, sporco, destra 4, taglia tanto, sinistra 5, lunga, vai, 30, alla casa, attenzione, destra 4, vai, lunga, 50, al palo, sinistra piena, attenzione, 50, destra 3, non tagliare, attenzione, subito, sinistra 4, 30, al palo, attenzione, sinistra 3, occhio, 50, destra 4, vai, 50, destra piena, tieni, subito, sinistra 4, 30, attenzione, destra 2, stringe, lunga, subito, sinistra 3, subito, destra 4, lunga, lunga, chiude alla fine, 50, tornante sinistro a largo, occhio, quello brutto, a questo, occhio, i tagli, 50, rail, destra 3, lunga, subito, sinistra 2, subito, sinistra 2, subito, destra piena, vai, 30, destra 4, 100, vista, sinistra piena, diventa sinistra 4, e dopo diventa sinistra 3, attenzione, subito, destra 4, vai, 50, destra 2, subito, sinistra 2, chiude, non tagliare, subito, destra 4, vai, lunga, subito, sinistra 4, 50, destra 4, destra 4, 30, sinistra 4, tieni, non tagliare, subito, destra 3, lunga, 50, sinistra 5, 20, tornante sinistro, infine, subito, destra 4, vai, lunga, lunga, 50, mi veniva da ridere me la tornante, lo abbiamo toccato.